Ora che il coro delle coturnici ti blandisce nel sonno eterno, rotta, felice, schiera, in fuga, verso i clivi vendemmiati del mesco, orche la lotta dei viventi più in furia, se tu cedi come un'ombra la spoglia, e non è un'ombra, o gentile, non è ciò che tu credi, chi ti proteggerà. La strada sgombra non è una via, solo due mani, un volto, quelle mani, quel volto, il gesto d'una vita che non è un'altra, ma se stessa. Solo questo ti pone nell'eliso folto d'anime e voci in cui tu vivi, e la domanda che tu lasci è anch'essa un gesto tuo all'ombra delle croci.